Buon lunedì, buon inizio di settimana a tutti voi amici di Diffusion. E allora la primavera c'è, si fa sentire, noi siamo allegri, abbiamo voglia di cantare, di suonare, ma soprattutto di ascoltare musica. Per questo andiamo insieme a scoprire il cantante musicista che ci accompagna oggi. Lui è Lorenzo Bernardoni. Un saluto a tutti i telespettatori e grazie Deborah per la linea. Anche questo lunedì parleremo di musica e lo faremo insieme ad un ragazzo giovanissimo. Lui ha 17 anni e viene da Bologna. Io ho il piacere di presentarvi Lorenzo Bernardoni. Ciao a tutti. Ciao Lorenzo, benvenuto nei nostri studi. Allora iniziamo a conoscerci un po'. Ho letto che la tua carriera inizia all'età di soli 6 anni, quando entri all'interno del coro dell'Antoniano di Bologna, dove rimani dal 2002 al 2006. Che ricordi hai di quel periodo? Sono stati dei begli anni, ho avuto tante esperienze e grazie all'Antoniano ho potuto viaggiare un po' il mondo e conoscere nuovi artisti, nuove realtà e ho anche conosciuto degli amici che sento tuttora. Ah, quindi sei rimasto in contatto sì, nonostante... Sì. Com'è la vita di un bambino del coro dell'Antoniano? Scuola, mattina, anche il pomeriggio, poi di solito verso le 5 c'erano le prove. Dipende, quasi tutti i giorni verso il periodo dello Zecchino e poi un po' più lentamente, poi i concerti si gira. Ok, adesso che abbiamo un pochino rotto il ghiaccio ti faccio cantare la tua prima canzone che è appunto Sweet Dreams e ci vediamo dopo. Ok. È una versione acustica riarrangiata di Sweet Dreams di Beyoncé. Allora siamo curiosissimi di ascoltarti, a dopo! Every now I rest on my bed with hopes that maybe I get a chance to see you when I close my eyes. I'm going out of my head, lost in a fairy tale. Can you hold my hand and be my guide? Clouds fill with a star cover the skies, yeah. And I hope it rain. You're the perfect lullaby, 'cause you can be a sweet dreams. Either way, I don't wanna wake up from you, or a beautiful nightmare. Somebody paints me. Your love's so good to be true. My duty pleasure, I ain't going well. Baby, as long as you're here, I'll be floating well. 'Cause you're mine. Oh, a beautiful nightmare. Either way, I don't wanna wake up from you. Don't wanna wake up from you. Turn to your name across my eye. Not even dead can make us apart. Turn to your name across my eye. Not even dead can make us apart. What kind of trim is the need? What kind of drum is the need?
Grazie. Complimenti! Non a caso questa tua voce ti ha permesso di conquistare il primo posto al concorso The Talent, di cui abbiamo avuto già ospiti alcuni tuoi colleghi nelle settimane passate. Diciamo un po' ai nostri amici a casa che non è la prima volta che tu ti trovi davanti alle telecamere, giusto? Spieghiamo un po' quali sono state le tue esperienze passate. Oltre allo Zecchino d'Oro ho anche fatto Music Gate, che è una trasmissione per bambini su Rai Gulp, in cui mi sono dovuto confrontare anche con dei ballerini, e poi ho fatto New Time Talent e ne sono venuta a conoscenza grazie alla mia maestra di canto Gloria Bonaveri della Musicarte. Che salutiamo e ringraziamo, sì, insomma è una voce fantastica. Quindi queste esperienze. Ok, la tua seconda canzone si intitola Alleluia e ti lascio cantare e ovviamente torno dopo per proseguire l'intervista. How to shoot somebody, what do I? It's not a cry, what you hear at night. It's not someone who's in the light. It's cold and it's a broken. Hallelujah. Ti rifaccio i complimenti, anche se credo siano inutili, hai una voce veramente bellissima. Ma oltre al canto, quali sono i tuoi hobby? Io gioco a pallavolo da quando ero bambino, poi mi piace nuotare ogni tanto e poi cantare soprattutto. No, il calcio non ti piace? Il primo uomo a cui non piace il calcio. Però tifo Bologna comunque. Ah, ok. E a scuola invece hai delle fan, insomma sei un bellissimo ragazzo, avrai... Sì, no,
I tuoi amici tifano per te oppure? Sì, sono contenti. Ok, dai, allora sono curiosa di sentirti, a dopo. You show me down, but I can hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. You're coming down, but I get out. Bulletproof, nothing to lose. Fight away, ricochet. You take your aim. Fight away. You show me down, but I won't fall. I am titanium. You show me down, but I won't fall. I am titanium. Down, but it's you who I follow to fall. Ghosting down under the love. Raise your voice, but sticks and stones may break my bones. You show me down, not saying much. Nothing to lose. Fight away, ricochet. You take your aim. Fight away. You show me down, but I won't fall. I am titanium. You show me down, but I won't fall. I am titanium. Titanium, so not machine gun, fighter heads once where I'm so hot, but full just You show me down, but I won't fall. I'm titanium. You show me down, but I won't fall. I'm titanium. You show me down, but I won't fall. I'm titanium. You show me down, but I won't fall. I'm titanium. Lorenzo, allora raccontami un po' la tua giornata tipo. Quando torni da scuola, come si svolge la tua giornata? Torno da scuola, mangio, poi mi rilasso un po' sul divano, guardo la TV e poi studio e dopo faccio pallavolo oppure vado a canto. E quindi come riesci a conciliare bene canto, pallavolo, lo studio, insomma un sacco di cose che però mi sembra ti riescano molto bene. Gli orari quali sono? Allora, pallavolo ce l'ho piuttosto tardi, dalle 6 alle 8, quindi ho tutto il pomeriggio. I compiti li abbiamo studiare, già fatti. Esatto. E il canto? Il canto invece ce l'ho una volta a settimana, subito dopo scuola, quindi il pomeriggio ce l'ho intatto. Ce la fai? Sì, sì. E per quanto riguarda i progetti futuri invece quali sono? Sempre progetti musicali. Sono molte le idee, però per scaramanzia. Non ci vuoi svelare esatto. nulla? Ok. Allora, la tua ultima canzone è quella di Cristina Aguilera, giusto? Sì, che si intitola? Va bene, allora te la lascio cantare e poi ci vediamo dopo.
Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walk away. If only I knew what I know today. I would hold you in my arms, I would take the pain away. Thank you for all of it done, forgive all your mistakes. And there's nothing I wanna do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I hurt myself by hurting you. Some days I feel broken inside, but I don't wanna make. Sometimes I just wanna hide, but it's your maze. And it's so hard to say goodbye when it comes to these. Oh, would you tell me I was wrong? Would you help me understand? Are you proud of who I hold me? Are you proud of who I am? There's nothing I wanna do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I hurt myself. Whoa, if I had just one more day, I would tell you I must and I miss you since you've been away. 'Cause oh, it's dangerous, 'cause it's so out of time to try and turn back in time. I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I hurt myself by hurting you. Grazie. Lorenzo, purtroppo il tempo a nostra disposizione è terminato. Ovviamente quando si spengono le telecamere rimani libero di cantarmi qualche altra canzone, perché avrei capito che la tua voce mi piace tantissimo. Io ringrazio ancora i telespettatori per essere stati qui in nostra compagnia e rinnovo l'appuntamento con la musica ogni lunedì qui su DTV. Ciao! Bravo Lorenzo Bernardoni, complimenti a lui perché è davvero un ottimo musicista. Allora, invece, diamo addirittura l'appuntamento per domani, come ogni martedì, ormai da tante settimane a questa parte. Lo sapete benissimo, abbiamo appuntamento con i nostri legali e con Paola Sini. E allora domani argomento importante, si parla di detrazioni fiscali che in generale male non fanno, ma legate alle ristrutturazioni, quindi le aliquote del 55 e del 36%. A domani, non mancate. Ciao!